Per l'omaggio a Mario Costa, tarantino, trapiantato a Napoli, dove diventò autore di alcune tra le più celebri canzoni partenopee. Salvatore Catapano. Nacque al civico 189 di Via Duomo a Taranto, Mario Costa, a qualche centinaia di metri dalla casa che vide nascere Giovanni Paesiello. Una lapide posta dal comune di Taranto lo ricorda ai suoi concittadini, a tutti coloro che si trovano a passare dalla cosiddetta via maggiore della città vecchia. A 150 anni dalla nascita, la città gli ha reso omaggio con una serenata dinanzi alla casa che gli diede i Natali e con un concerto. La sua prima composizione musicale risale al 1871 e fu una barcarola intitolata In alto mare, su versi del librettista napoletano Enrico Gorisciani, dedicata alla egregia signora Maria Brunner-Fontaine. Da allora la produzione del musicista non si fermò. Per 60 anni scrisse una gran quantità di romanze, canzoni popolari, melodie, stornelli, duetti, inni, marce, pantomime, opere comiche, operette, danze e fiabe. Tra le opere più importanti si ricorda A Frangesa, di cui scrisse versi e musica sul tavolo della Biglieria a Strasburgo a Napoli, in onore, in omaggio ad una diva del varietà, la bellissima Amanda Harry, e alla cantante tarantina Anna Fugé, che la portò al successo, ma anche Era di maggio, composta con Salvatore Di Giacomo. Prima d'allora la canzone napoletana era quella tramandata per via orale, quella che si cantava nei vicoli. Qualcuno poi incominciò a mettere su carta le note di questi brani antichissimi, risalenti persino al 1700. Mario Costa invece ha dato una svolta alla canzone napoletana, facendo diventare la canzone napoletana veramente poesia, perché grazie anche al suo amico, grandissimo amico Salvatore Di Giacomo, la musica di Mario Costa si accompagnò a versi bellissimi. Ed è tutto, grazie per essere stati